Il Signor Black Il Maccaffè mi hanno portata da McDonald's Il Maccaffè menù mi arrapa un sacco Dietro questa porta c'è la mia stanza dei giochi Intendi la tua stanza dei videogiochi È stretta, sai? Non si vuole aprire Credi che riuscirò ad aprire? Che cazzo amico? Che cosa mi avevo detto di fare? Qui esprimo il meglio di me stesso Il mio vizio è singolare Non potresti capire Lasciami provare Cazzo qualcosa era ghiacciato figlio di puttana Diciamo che mi piace avere il controllo su tutto Christian questo è il mio padre adottivo Ron E lui è il mio fidanzato Voglio essere sincero me la sono scopata qualche volta Solo non passarlo a tutti come abbiamo fatto con sua madre Ho ancora l'odore sulle viste Oh cavolo merda Non è mai andato via dopo anni Voglio una foto con lei Un selfie Uno, due, tre Negrò Ehi, lui è mio fratello piccolo, Eli Enorme Piccolo? Sì, mi chiamo Eli come il film tratto dal libro Perché sono profondo È profondo Va profondo Sì Benvenuta nel mio mondo Altre donne hanno accettato Quindi fanculo, proprio no Allora che cosa vogliamo fare? Tu hai bisogno di trovare Gesù Ecco che puoi fare Grazie a tutti Grazie a tutti